Ci siamo fermati, abbagliati da un lampo e poi subito dopo il buio. La nostra immaginazione, le passioni, persino il nostro cinismo non ci ha più saputo soccorrere. Ascoltare, guardare, gustare, tutti i nostri sensi si sono trasformati in sentinelle contro la paura. Il silenzio delle strade, il vuoto dei teatri, la diffidenza di chi ci sfiorava, tutto ci riportava davanti alla paura. La nostra modernità, la nostra efficienza, tutto si è frantumato in un attimo. Abbiamo solo sperato di sopravvivere al naufragio, ciascuno di noi, con le armi di cui disponeva. La scienza, Dio, una madre, un figlio, un amico, un cane. Si sa, nessuno osa guardare la maschera di se stesso dentro uno specchio rotto. Cosa avremmo visto? Cosa avremmo riconosciuto? La letizia e il mistero della naturale sacralità dell'esistenza, la quotidianità della vita, il suo scorrere lungo il fiume delle nostre banalità e grandezze, tutto è stato sacrificato alla burocrazia della sopravvivenza. E ora, da naufraghi, tutti noi abbiamo bisogno di compiere una profonda ginnastica riabilitativa. Riallenarci a vivere senza dimenticare. Ricordo che in una delle prime uscite concesse mi fermai davanti al portone sbarrato di una chiesa. Intorno a me il silenzio e il deserto che tutti abbiamo conosciuto. Mi sedetti su uno scalino del sagrato e pensai di pregare. Invece cantai, improvvisamente, da solo, una canzonetta qualsiasi, la prima che mi venne in mente. La cantai con una voce rauca troppo abituata al silenzio, quella di un ubriaco che torna da una scorribanda notturna, e mi sembrò il dispetto migliore che potessi fare alla paura, perché la libertà è questo, non avere paura. Sergio Castellitto.